Ti state divertendo? Sì, più o meno. Comunque sono contento perché stasera il tempo aveva previsto probabili temporali e in realtà ce l'ha risparmiati. L'unico temporale che in realtà arriverà è quello di questa canzone, perché con questa canzone attraversiamo le Alpi un attimo per andare a trovare idealmente un grande cantautore francese, Georges Brassens, che io sono andato a trovare anche personalmente quest'anno. Sì, al cimitero, sì. Praticamente questa canzone si titola appunto L'Orage, il temporale. Siccome è una canzone in lingua francese, vi spiegherò in breve, ma proprio in breve, la trama. Il protagonista di questa canzone si sente bussare alla porta, non è il tuk tuk però, quella è un'altra storia. Sente bussare alla porta e si ritrova davanti una signorina in camicia da notte. Questa signorina è la moglie del rappresentante di Parafulmini, che ha paura dei temporali, che è rimasta sola a casa perché il marito deve andare a lavorare quella sera, quando c'è un temporale. E poi l'amore ha fatto il resto, dice Brassens. Quindi questo è L'Orage di Georges Brassens. È in francese, quindi quello che riuscite a capire. Aspettate un attimo. Allora, c'è un po' di problemi tecnici. Il temporale è arrivato là già. Parle-moi de la pluie et non pas du beau temps. Le beau temps me dégoûte et me fait grincer les dents. Le bel azur me met en rage, car le plus grand amour qui fut donné sur terre, je le dois au mauvais temps, je le dois à Jupiter. Il me tomba d'un ciel d'orage, par un soir de novembre, à cheval sur les toits, un vrai tonnerre de Brest avec des cris putois. Allumer ses feux d'artifice, bondissant de sa couche, en costume de nuit, ma voisine affolée, ben cognera mon puits, en réclamant mes bons offices. Je suis seul et j'ai peur, ouvrez-moi par pitié, mon époux vient de partir, faire son dur métier. Pauvre malheureux mercenaire, contre un coucher dehors, quand il fait mauvais temps, pour la bonne raison qu'il est représentant d'une maison de paratonnerre. En bénissant le nom de Benjamin Franklin, je l'ai mis en lieu sûr entre mes bras câlins. Et puis l'amour a fait le reste, toi qui sèmes des paratonnerres à foison, que n'en as-tu planté sur ta propre maison. Heureux non est plus fou d'un est. Quand Jupiter a là, s'est fait entendre ailleurs, la belle ayant enfin conjuré sa prière. Elle recouvrait tout son courage, rentra dans ses foyers, faire sécher son mari, en donnant rendez-vous les jours d'intempéries. Rendez-vous au prochain orage. À partir de ce jour, j'ai pu baisser les yeux, j'ai consacré mon temps à consacrer les yeux, à regarder passer les nuits, à guetter les stratus, à lorgner les nimbus, à faire les yeux doux au moindre cumulus. Mais elle n'est pas revenue. Son bonhomme de mari avait tant fait d'affaires, tant vendu ce soir-là des petits bouts de fer, qu'il était devenu millionnaire et l'avait amené vers des cieux toujours bleus, des pays imbéciles où jamais il ne pleut, où l'on ne sait rien du tonnerre. Et face ma complainte, il est un bourbatin, lui parlait de la pluie, lui parlait du gros temps.
auquel on a tenu tête ensemble. Lui comptait qu'un certain coup de foudre assassin dans les billes de mon cœur a laissé le dessin d'une petite fleur qui lui ressemble. Merci beaucoup. Allora, la prossima anche sarebbe di Brassensi, però cosa facciamo? Ritorniamo in Italia, riattraversiamo le Alpi e ci fermiamo in Liguria. In Liguria voi sapete che è nato e vissuto un grande poeta della canzone italiana. E ancora no. Però è per me è il più grande poeta del Novecento, un certo Fabrizio De André, che nel 1967, appassionato anche lui di Brassens, operò una traduzione bellissima e quasi fedele di un'altra canzone di Brassens che si intitola Il Gorilla. Allora, anche questa è una canzone con una situazione molto simpatica e grottesca, però questa, siccome è in italiano, non la spiego, dovete soltanto ascoltarla, sperando che la base non mi frega. Se è possibile. Sulla piazza d'una città la gente guardava con ammirazione un gorilla portato là dagli zingari d'un baraccone, con poco senso del pudore le comari di quel rione contemplavano l'animale, non dico come, non dico dove, attenti al gorilla. D'improvviso la grossa gabbia dove viveva l'animale s'aprì di schianto, non so perché, forse l'avevano chiusa male. La bestia, uscendo fuori di là, disse: quest'oggi me la levo. Parlava della verginità di cui ancora viveva schiavo. Attenti al gorilla. Il padrone si mise a urlare: il mio gorilla, fate attenzione, non ha veduto mai una scimmia, potrebbe fare confusione. Tutti presenti a questo punto fuggirono in ogni direzione, anche le donne dimostrando la differenza tra idee e azione. Attenti al gorilla. Tutta la gente corre di fretta, di qua e di là con grande foga, si attardano solo una vecchietta e un giovane giudice con la toga. Visto che gli altri avevano sguagliato, il quadrumane accelerò e sulla vecchia e sul magistrato con quattro salti si portò. Attenti al gorilla. Provate a immaginare la scena in un paese come Francavilla, c'è tutto il bello. La vecchia che io fossi ancora desiderata sarebbe cosa alquanto strana e più che altro non sperata, che mi si prenda per una scimmia, pensava il giudice col fiato corto. Non è possibile, questo è sicuro, in seguito prova che aveva torto. Attenti al gorilla. Se qualcuno di voi dovesse, costretto con le spalle al muro, violare un giudice ad una vecchia, della sua scelta sarei sicuro. Ma si dà il caso che il gorilla, considerato un grandioso fusto, per chi l'ha provato però non brilla, né per lo spirito né per il gusto. Attenti al gorilla. Vediamo un po' come finisce questa storia. Infatti lui, sdegnata la vecchia, si dirige sul magistrato, lo acchiappa forte per un'orecchia e lo trascina in mezzo a un prato. Quello che avvenne tra l'erba alta non posso dirlo per intero, ma lo spettacolo fu vincente e la suspense ci fu davvero. Attenti al gorilla.
dirò soltanto che sul più bello dell'incredibile cupo dramma piangeva il giudice come un vitello, negli intervalli gridava mamma come quel tale cui il giorno prima come ad un pollo, con una sentenza un po' originale, aveva fatto tagliare il collo a Gargorì. Saluto al mio amico Gianfranco Molinaro, cantautore di Luzzi, che porta avanti da 13 anni la musica e la poesia di Fabrizio De André. E attenti a correre.